Last Christmas I gave you my heart Come on, last Christmas chiedevamo i nostri diritti e quest'anno abbiamo festeggiato il primo Natale da sposati Dopo vent'anni Furga non mi hai fatta magna e struffala E non ti direbbe amore E quest'anno passeremo il primo anno da sposati Voi non siete sposati, siete uniti civilmente E la stessa cosa Non è la stessa cosa Ma con tutti gli etero open mind, Kasia Stan Chi ci doveva capitare come mamma della fidanzata del nostro primogenito Jonathan? Un'omofoba Io non sono un'omofoba, ho tanti amici gay Sono realista E poi Jonathan è suo figlio ottenuto con l'utero in afflitto Non è vostro figlio La stepchild adoption non è passata E noi stiamo aspettando la sondenza E può essere che la sondenza non è buona Ah, Renzi, Renzi, che hai fatto? No, no, lo dico io Ah, Renzi, Renzi, che hai fatto? Uè, sei simbatico, lo sai? Lo tuo, lo sai Dai mamma, non fare l'antica Sono una famiglia normale Non vedi come è maschio il mio Jonathan nonostante i tuoi padri così? Io voglio bene a questo, sai, pure se è vegana ma è proprio tutta scema Famiglia, ma formazione sociale specifica? Cazzo mai Uè, uè, uè Noi siamo una famiglia E avremo i nostri diritti Non ci arrenderemo mai E capito? Mai Metafemma non è specificata Me lo macchia Volando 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 Grazie a tutti.